appunto semne la merda ma porca troia ha preso tutto il pulito lì un bel fa bene tutto il pulito lì, fino qua, qua salto e salto no ti bisogna bisogna tirare qua l'hai preso te ho visto questa qua e tu scusa l'ho fatto lì, io sono passato in mezzo qua volevo partare di là, ho visto i tronchi bagnati e quella dell'altra volta ma adesso come si sviluppa dove avete acceso il fuoco dove avete acceso il fuoco figata e poi c'è la strada vediamo la faccia vi un peggio dell'altra ciao mamma, mi trema fin le mangue vabbè dai